Il mio figlio era più intelligente di l'altro, aveva più coraggio, faceva comizi e puntuava di un nonno. Non ci posso fidare a quando mi rega mio figlio da tutta la casa. Una volta, tanto, tanto tempo fa, in un paese lontano, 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 ma fiorno. A tutti gli amici miei, come carogna, anche in giù che si mangiava la castagna. Ti porti, mi spaventai io, che è che a fare tu, in unicidio. Tu ti porti in unicidio, uscire perché ci erano presentati tanti e tanti amici che, diciamo, dovevano fare il trick e il track, il trick e il... ... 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